Tanti auguri a tutti, ci vediamo dopo le feste! Ma come? Abbiamo appena riaperto! No, no! 24 ore al giorno, no! No, io non posso! Ritorno in America per sposarmi! No, no! Io ho già preso l'impegno! Io, no! Ho già prenotato la settimana bianca! Vabbè, dai! Andiamo tutti a lavorare! Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Vabbè, andiamo a lavorare, va!